Ciao a tutti ragazzi e benvenuti nel canale Inverter Clima. Come da titolo del canale mi occupo di riparazione schede inverter di climatizzatori. Questa qua è una scheda unità esterna Mitsubishi, manca l'altro pezzo, la parte di filtraggio e anche la parte del relè in cui va a commutare, cioè a dare una linea del 220 volt al ponte diodo. Lasciamo perdere quella scheda per il momento perché l'errore è tutt'altro, quindi quella scheda non ci serve. L'errore andremo su UP2, in pratica sta come due lampeggi del LED unità esterna. Quando va in errore questo LED lampeggia, fa due lampeggi. Per quanto riguarda questa scheda, come fare test e come è strutturata, devo dire che una scheda abbastanza complicata per quanto riguarda la parte dell'IPM, modulo di potenza intelligente, che si trova qui sotto il dissipatore. Per non togliere il dissipatore lo andiamo a vedere su un'altra scheda gemella, anche se la riparazione la faremo su questa, ma togliendo il dissipatore si presenta in questo modo la scheda. Abbiamo due ponti diodi, un MOSFET e il famoso IPM. Sull'IPM ci sono all'interno 9 MOSFET in cui vanno a switchare sul compressore per far girare il compressore. Abbiamo da questo lato la parte di potenza in cui dal positivo e negativo abbiamo la 300 volt, mentre da questo lato abbiamo la bassa tensione in cui abbiamo sia i 6 segnali che arrivano dal processore, sia altri controlli sempre che fa il processore, sia la parte di boost che serve per le tre fasi in uscita UVW, da questi tre cavetti che vanno poi posizionati sul compressore, la 5 e la 15 volt. Bene, ma come fare i test? Come ho detto prima, questa scheda è un po' complicata, ha un circuito un po' complicato. Ho fatto un disegnino, vediamo se mette a fuoco, ok, un disegnino veloce, è un po' un casino, ma adesso cercherò di spiegare un pochino come funziona. Abbiamo il microprocessore, o meglio microcontrollore, che manda i 6 impulsi a questo integrato, che è un integrato logico. Ci sono delle porte logiche all'interno. Le uscite out di questo integrato sono 6 in cui manda degli impulsi sull'IPM. Le piste vanno a finire sull'IPM, come dicevo, e dove ho segnalato porta 3 con pin numero 1 dell'IPM, quindi qui troveremo 100 ohm perché poi ha una resistenza tra pin 1 con riferimento porta 3 dell'integrato uscita 3 out 3, quindi avremo un riferimento qui di 100 ohm. E se prendo questa scheda, questa la tolgo di mezzo, la prenderemo poi quando dovremmo fare la riparazione. Se prendo questa scheda in cui manca il dissipatore sopra, vado a mettere il multimetro in ohm, pin 1 con il numero 3, devo trovare 100 ohm. In effetti abbiamo 99,9 ohm. Piedino 2 dell'IPM fa riferimento sul 5, sull'OUT 5 dell'integrato, quindi 1 2 3 4 5.
quindi anche qui dovremo trovare 100 ohm. Ok, sul 7 piedino numero 13 dell'IPM, quindi 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Sul 7 troveremo 100 ohm e difatti ce l'abbiamo. Sul 9, uscita 9, piedino 17 dell'IPM, 15, 16, 17, 100 ohm. Ok, sul piedino numero 11, piedino 3 dell'IPM, uscita 11, quindi 8, 9, 10 e 11. Anche qui dovremo trovare 100 ohm. Perfetto, manca qualcosina, ma niente di particolare, perché la resistenza rientra nella percentuale, quindi anche se si ha un calo della resistenza di qualche ohm non è un problema. E sul 21, che è l'ultimo, piedino numero 13, quindi 9, 10, 11, 12 e 13. Ok, 100 ohm. Perfetto. Se la scheda viene alimentata sul banco, possiamo rilevare i 5 volt sulle entrate delle porte logiche, quindi dovremmo trovare 5 volt. Tra il microcontrollore e l'integrato HC365 abbiamo delle resistenze. Da queste resistenze arriva la 5 volt e poi si vanno a collegare con l'entrata dei segnali del microcontrollore sull'integrato HC365. Queste resistenze vanno anche testate e si trovano qui dietro. Sono queste qua e andiamo a vedere con il test, ci deve risultare 10 kg. Sono 6 in tutto, una per ogni segnale. E 10 kg. Ok, perfetto, ma su questa che ce l'ho come cavia è ok, ma su questa ci sta il problema e ve lo faccio vedere, che sulla resistenza R861 non risulta 10 kg ma ne risulta 130 kg. Possiamo vedere che 130 kg varia un po', sulle altre ne risulta 10. Quindi queste resistenze devono risultare 10 kg. Da questa pista sono comunicanti tutti tra di loro, perché arriva la 5 volt. Questa è la pista della 5 volt. 5 volt deve arrivare su ognuna di queste resistenze. Fa sì che questa resistenza, essendo di 130 kg, si può avere un problema a uno dei 6 segnali. Andiamo un attimo a vedere. Prendiamo di nuovo la scheda cavia e da schema che ho fatto possiamo vedere che la resistenza si va a annodare alla linea tra il microcontrollore e l'integrato, che gestisce poi i MOSFET interni dell'IPM. Andiamo un attimo a vedere questa resistenza qua, che avevo detto dovrebbe essere questa qua. In pratica la pista numero 14 in entrata, poi all'interno, ripeto, ci sono delle porte logiche in cui vanno a mandare i segnali sull'IPM
che andranno a gestire i 6 MOSFET interni. Su questo integrato marchiato IC856 abbiamo delle uscite out in cui vanno su un altro integrato che è IC621. IC621 è questo qua, in pratica. IC856 è questo, quindi piedino numero 1, piedino numero 10 e piedino numero 11 sono collegati tra di loro all'interno e anche sul piedino numero 13 di questo integrato. Infatti qui ho riportato che è collegato tra il 13 e l'1, sono in corto tra di loro. Dopodiché la pista va a finire su questo integrato. In realtà in pratica arriva la 5 volt tra 10 e 11. Come vi ho già detto, il 10 e l'11 sono in corto tra di loro e all'interno possiamo vedere come le uscite delle porte NOT vanno sull'IPM 3, 5, 7, 9, 11, 13 e lo ritroviamo anche qui sulle uscite 3, 5, 7, 9, 11, 13, mentre invece 1 e 15 sono in corto tra di loro e sono le uscite che vanno su una porta AND, infatti vediamo scritto out, sono in corto tra di loro 1 e 15 e quindi funziona come una NOT essendo in corto tra di loro, quindi si ha il livello alto in entrambi 1 e 15. Quando la 5 volt è presente si ha l'uscita 5 volt, dove questa pista poi va su questo integrato C621 piedino C11, l'ho riportato anche qui, adesso lo vediamo su scheda. All'interno sono in corto, questo poi all'interno c'è una porta NAND che funziona da pull up e su out abbiamo la 5 volt, l'uscita del pin numero 9, abbiamo la 5 volt quando è presente la 5 volt tra VCC e GND, c'è in pratica pin 10 e 11 che abbiamo visto dell'integrato. Nel momento in cui viene a mancare la 5 volt si apre questo relè, in questo caso qui c'è un relè, viene a mancare la 5 volt, si ha un livello alto qui, in pratica 1 livello alto, e dall'altra parte abbiamo 0 volt sull'uscita del pin 9, in pratica è una sorta di protezione. Sul processore non arriveranno i 5 volt e di conseguenza manderà tutto in blocco. E andiamo a fare il test. Faccio vedere che piedino 1, mettiamo il test in continuità, piedino 1, ok, questi due sono in corto all'interno, quindi di conseguenza porta AND diventa NOT. Sul piedino 9, cioè out, che va a finire sul processore, piedino numero 4, dovremmo trovare 5 volt. Se non abbiamo la 5 volt su questo integrato, il problema proviene da questo integrato, che bisogna andare a controllare sia queste resistenze che sia questo integrato, che potrebbe essere questo, ok?
Allora, proviamo a dare alimentazione a questa scheda. Manca qualche componente perché questa scheda, ripeto, fa da cavia per altre schede, per riparare altre schede. Quindi diamo alimentazione, non è un problema perché ho sempre le lampadine in serie, quindi se ci dovrebbe essere un problema si accenderebbero le lampadine, quindi non è un problema alimentare una scheda cavia. E ripeto, il GND lo possiamo prendere da qualsiasi parte perché il GND è unico, lo prendiamo dall'IPM piedino 9 e abbiamo la 5 volt, andiamolo a rivedere, 5 volt, lo stesso dovete trovare sul processore, bene, ok, perfetto, andiamo a sostituire la resistenza che doveva essere di 10 kg ma ne abbiamo 150 circa, ok, quindi questa resistenza va sostituita e la scheda torna a funzionare. Questo è l'errore UP2, 2 lampeggi del LED unità esterna scheda Mitsubishi. Bene, il video finisce qua. Spero di non avervi confuso con questo schemino, con la spiegazione dei Mimmo Refriger. Questo è tutto, mi raccomando iscrivetevi al canale, un abbraccio a tutti e ci vediamo ad un prossimo video.